Salve a tutti! In questo breve tutorial vi spiegherò la procedura di preparazione di una soluzione di Desfera e le successive fasi di caricamento nella pompa elastomerica EasyFlow. Analizziamo l'occorrente necessario per l'operazione. Una pompa elastomerica EasyFlow DFO da 60 ml calibrata per trattamenti con Desferal. Il farmaco Desferal in polvere, flaconi da 500 mg. Acqua sterile per soluzioni iniettabili per la diluizione del farmaco. E una siringa da 60 ml. Innanzitutto controlliamo quale tipo di pompa è necessaria per la terapia prescritta. Poi controlliamo se la confezione è integra, non utilizzare in caso di confezione danneggiata. Abbiamo a disposizione due modelli di EasyFlow DFO, infatti abbiamo quello da 12 e quello da 24 ore, due modelli facilmente riconoscibili sia per le istruzioni riportate sul corpo della pompa, ma anche per il codice colore. Colore giallo 24 ore, colore verde 12 ore e noi oggi utilizzeremo EasyFlow DFO 12 ore. Ogni flacone di Desferal deve essere riempito con 5 ml di acqua sterile per soluzioni iniettabili. Prepariamo adesso una soluzione con 3 g di Desferal. Prima di iniziare l'operazione, disinfettiamo bene le mani. Preleviamo 30 ml di acqua sterile per soluzioni iniettabili. Rimuoviamo poi tutta l'area dalla siringa nel caso dovessimo notarne la presenza. Iniettiamo 5 ml di acqua sterile in ogni flacone di polvere per ricostituire il farmaco. Agitiamo bene i flaconi fino a quando la soluzione non diventa completamente limpida. Preleviamo ulteriori 30 ml di acqua sterile. Preleviamo dai flaconi il farmaco diluito. A questo punto nella siringa avremo 60 ml di soluzione necessari per la terapia. Procediamo ora al riempimento della pompa dopo aver rimosso l'ago o il connettore. Apriamo la confezione. Rimuoviamo il cappuccio dalla valvola di caricamento. Carichiamo il contenuto della siringa nella pompa elastomerica EasyFlow. Riposizioniamo poi il cappuccio nella valvola. Attendiamo qualche minuto per espulsione dell'aria e per il completamento del priming, che nel caso della EasyFlow è automatico.